un'occasione unica per noi, è un gran piacere, un cittadino nato a Caserta, vissuto a Caserta e cresciuto anche musicalmente in città, oggi riconosciuto in tutto il mondo come uno dei più grandi DJ, l'abbiamo seguito tutti noi giovani in giro per le vacanze che abbiamo fatto in Spagna, che abbiamo fatto in Grecia e in tutte le capitali del mondo, gli appassionati della sua musica, oggi l'occasione di ripartire dopo questo periodo buio con la musica, con la cultura, perché la musica è anche e soprattutto cultura, e ripartire partendo proprio dalle nostre origini. Lui ha scelto di farlo dopo un periodo di stop proprio dalla sua città, in un panorama bellissimo che è la Reggia di Caserta, e noi siamo onorati oggi di riavviare un meccanismo, quello degli eventi, anche se in streaming come lo sarà sabato, ma farlo con un casertano che nel mondo ha portato il nome della città alto. Assessore, si riparte per quanto riguarda gli eventi o c'è ancora da attendere qualche mese? Si riparte subito, si riparte con un bando che abbiamo predisposto e che stiamo elaborando, ripartiamo dal teatro, abbiamo deciso di finanziare tutte le compagnie locali per dare loro un segno, un rilancio, abbiamo deciso di farlo ripartendo dal teatro in streaming e in parte in presenza, abbiamo questa estate al Belvedere organizzata da privati che sta per partire e partirà in maniera forse migliore, anche più importante rispetto agli anni passati, si è cresciuti anche lì, abbiamo un'estate da re che a breve sarà ufficializzata dalla Regione Campania, dalla Reggia e dal Comune, con degli spettacoli importantissimi di caratura internazionale, e stiamo lavorando per il Settembre al Borgo. Non ci fermiamo, riteniamo che la cultura, la musica, il teatro, le arti siano un punto di riferimento per questa città, siano un punto di partenza, ed è giusto rifarlo in sicurezza, ma è giusto ripartire perché questa città da questo punto di vista ha da dare veramente tanto.